George Walker nasce il 27 giugno del 1922 a Washington DC e passerà alla storia come il primo compositore afrodiscendente che ha vinto un premio Pulitzer. Walker studia al Curtis Institute of Music di Filadelfia e ricordiamo che tra l'altro è un brillantissimo pianista e studierà insieme a un pianista appunto tra i più importanti della nostra tradizione, che è Rudolf Serkin. Rudolf Serkin è stato colui che ha dato un'impronta ben precisa al tipo di interpretazione da dare alle sonate di Beethoven, al repertorio beethoveniano per pianoforte. George Walker studia insieme a Serkin. E questo, noteremo, darà un'impronta fondamentale alla sua formazione musicale, alla sua estetica. Walker studia anche con un compositore italiano che è Rosario Scalero, e proprio grazie a Scalero Walker sviluppa un amore profondissimo per due compositori in particolare. Uno è Johannes Brahms e l'altro è Samuel Barber. Nella scrittura di George Walker convivono infatti queste due anime. Una è più legata a una a un linguaggio e a una tradizione ben precisa. Che è quella appunto della musica di tradizione in qualche modo. Convive in maniera molto armoniosa, devo dire, questa tradizione con una ricerca dei linguaggi dell'avanguardia, quindi con tutto il Novecento e con tutta una ricerca di un'estetica che è un'estetica, diciamo, di strappo rispetto alla tradizione. Ecco, in George Walker queste due anime convivono molto serenamente. In particolare, una sua composizione che merita di essere ricordata è la Sinfonia numero 5, Visions, che è l'ultima composizione che lui scrive. E noi proponiamo all'interno di Black Classical Music un brano scritto nel 2012 che si chiama Bleu, per violino. Noi però lo proponiamo per vibrafono solo.